Quella come si vede. Miracolo. Chips, ship, ah ma ship, la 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 la. Bravo. Eh, così, guarda che se vede. Che se vede, si vede, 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 vede. Non è che è bello. La gente è... Ship, ship, amo ship. Ship, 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 ship. C'è una ship. Bravo. Non sta su, eh. Non sta ormai su. Non è che bello. Ship, ship, ship. Non è che bello. Vedete un pugno sulla faccia. Sulla faccia. Sulla faccia. Oh. Ship, ship, amo ship. Super ship, ship. ... Ehi. Ehi. Grazie a tutti. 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 No, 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 no. Oh, no, no, no. Oh, no, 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 no veramente è il mio carico oh veramente è la Tostana adesso via verso l'infinite ruote dentro la marcia, porca madonna cazzo, eccolo si è dimenticato le cuffie, porca madonna sono un coglione cazzo è il tuo cuore, è il tuo cuore, il tuo cuore che vola ciao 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Wait, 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 wait. Grazie a tutti. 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 Bello non lo so. Poi dovrebbe essere in vestito su cazzo sua Che buono Che è l'ambulanza e basta Figa E' il tuo volo a Kiponi Il tuo volo a Kiponi Però con la moto dietro mi piace mica il mano mobile E io gli faccio capire che devo uscire Si deve mettere a scurrarne Siamo arrivati E' il tuo volo a Kiponi Che hanno messo là? Oddio Oddio Boccate Andata miseria E' il tuo volo a Kiponi